Frida mia sii forte e coraggiosa e Dio ti proteggerà ti abbraccio con tutta l'anima e con te mia madre i miei fratelli la nonna tutti prega per me nelle tue preghiere come io dall'alto dove Dio vorrà mettermi ti seguirò sempre ti lascio un nome intemerato che ha una sola colpa aver amato la patria addio Frida mia perdonami dei dolori di tutti i dolori che ti ho dato nella vita il padre Abate De Vincentis mi ha assistito fino all'ultimo ti dirà di me coraggio ancora Frida mia e Dio ti farà sopportare tutto un ultimo bacio terreno dal tuo Luigi